ritorno dalla morte. Sono sopravvissuta alla peggiore delle prove. Ho perso la salute. I miei peli hanno perso il loro lustro, i miei baffi, la loro grazia, ma ritrovo piano piano le forze. Sì, ho agito con incoscienza, ammetto il mio egoismo, ma questo non allevia il dolore di essermi fuorviata, precipitata in un mondo. Che non era fatto per me. Le lusinghe non durano molto, il vento ha cambiato direzione. Minette, cari lettori, è stata costretta ad imparare la legge del tempo, non il suo peso ma la sua leggerezza, la fragilità della felicità, la caducità dell'amore. Ma alla fine la ragione doveva vincere. Uff, la ragione. Prego. Dico, uff, la ragione, te ne stancherai. Beauty, tu che hai pagato così care le tue follie, proprio tu metti in dubbio che... Io non metto in dubbio niente. Le gatte sono nate per affascinare, sbagliarsi, rimpiangere e cadere di nuovo nell'errore. È inutile soffrire se non si impara nulla. Tu sei in carne ed ossa, soffri. Io... La gatta inglese, sono stata inventata da Monsieur de Balzac. Sono fatta di carta e inchiostro, sogno. Soffro senza soffrire. Vorrei che mi aiutassi a pubblicare le mie memorie. No, sai, io non ho neanche scritto le mie. È stato Balzac a scriverle per me. Vorrei essere come te. Vorrei che la mia sorte colpisse gli esseri umani come la tua ha toccato il mio cuore di gatta. Ce la farai, cara. Abbiamo il gusto della rivolta e della libertà. Gli umani hanno molto da imparare da noi. Non possiamo cambiare natura. Siamo gatte. Prestami la tua saggezza. I tuoi rimpianti saranno